Ciao a tutti e bentornati sul mio canale. Quest'oggi, complice il tempo decisamente grigio e piovoso, ho pensato di fare un breve excursus su quello che hanno pensato e scritto poeti e pensatori sulla pioggia. In particolare, a me è sembrata sempre amica quando mi trovavo al chiuso e potevo, come dire, godere dell'ambiente, del focolare, diciamo, dell'ambiente rassicurante quasi della casa. E è un po' meno amica quando ti sorprende all'improvviso con i suoi scrosci imprevisti. C'è da dire una cosa però, che ha anche un fascino camminare sotto la pioggia ed è un piccolo piacere talvolta sconosciuto o inesplorato. E ricordo che alcune forse delle mie giornate giovanili più piacevoli sono state proprio quelle in cui passeggiavo sotto la pioggia, in quella pioggerellina leggera, diciamo. Ebbene, partiamo da alcune poesie che ho trovato, che ho selezionato e che ci raccontano prima di tutto degli stati d'animo, perché comunque quello che vediamo al di fuori della finestra molto spesso trova corrispondenza in quello che abbiamo dentro, oppure no. Cioè, dalla differenza nasce il contrasto, altrimenti si crea un'empatia fra la sensazione, il sentimento personale e il clima esterno, come è facile che accada nelle giornate di pioggia, quando magari ci si trova negli uffici con quelle luci un po' giallastre, con quei muri grigi, sembra veramente di viverla questa pioggia. Ebbene, Patrizia Cavalli ci racconta nella sua poesia Pioggia. La pioggia mi riporta i pezzi dispersi degli amici, spinge in basso i voli troppo alti, dà lentezza alle fughe e chiude al di qua delle finestre finalmente il tempo. Mi è piaciuta soprattutto la chiusa, cioè chiude al di qua delle finestre finalmente il tempo. È come se il tempo diventasse interiore, come se venisse vissuto all'interno, come dire, magari perché fuori non si può andare, sono solo supposizioni, e come dire, questa pioggia ha degli effetti sulla vita della gente, cioè mi riporta i pezzi dispersi degli amici, chissà, forse si riferisce a dei ricordi. Spinge in basso i voli troppo alti perché in qualche maniera non solo gli uccelli cambiano il loro modo di volare, ma anche i nostri pensieri forse volano un po' più basso. Dà lentezza alle fughe perché comunque in qualche modo sotto la pioggia tutto sembra rallentare e chiude al di qua delle finestre il tempo. Mi piace lasciarla così, cioè dà degli spunti di riflessione, quindi mi piace non commentare oltre, ecco, lasciarlo alla sensazione della persona. Alda Merini invece ci dice nella sua poesia Ascoltavo la pioggia, e già è magnifica questa espressione, cioè ascoltare la pioggia non si guarda solo, si ascolta come una musica, e non è raro infatti che si parli proprio di musica della pioggia che a volte tintinna, sembra quasi che suoni degli strumenti quando scende ad esempio sulle tettoie di lamiera, sulle ringhiere, sul selciato, ma sì, più che altro sulle superfici rigide, dure, su cui rimbalza, quindi le fa risuonare.
Ascoltavo la pioggia domandare al silenzio quale fragile ardore sillabava e moriva. L'infinito tendeva ori e stralci di rosso, profumando le pietre di strade lontane. Mi abitavano i sogni odorosi di muschio quando il fiume impetuoso scompigliava l'oceano. Ascoltavo la pioggia domandare al silenzio quanti nastri di strade annodavano il cuore. E la pioggia piangeva, asciugandosi al vento, sopra tetti spioventi di desolati paesi. Magnifica. È la prima parola che mi viene in mente, magnifica. Intanto la pioggia ha una voce sua propria, infatti domanda al silenzio. E questa cosa mi piace moltissimo. Poi abbiamo, ecco, l'infinito personificato tendeva ori e stralci di rosso profumando le pietre di strade lontane. C'è questa sensazione di estraneamento, di percepire appunto qualcosa che è in lontananza, come l'infinito, cioè come l'infinito, che è un concetto vago, sia spaziale che temporale, allo stesso modo queste strade lontane sembrano perdersi in questo infinito. Anche questo mi piace molto. Abbiamo molte sensazioni, anche profumi, non solo profumando le pietre, ma parlo anche di sogni odorosi di muschio, che dà proprio l'idea di quel muschio bagnato dopo la pioggia. Quell'odore quasi inconfondibile di bosco e di erba bagnata, che ha in sé tante cose, ha profumi, ha odori, ha odore di terra grassa, ha odore di fresco, di umido. I nastri di strade che annodavano il cuore, di nuovo un'immagine meravigliosa, fa un po' pensare a quegli incroci di strade che ci sono, si vedono dall'alto in certe grandi città americane, e bello, anche il cuore ha le sue strade e non sempre sono rettilinee, tutt'altro, molto più frequentemente sono sinuose e si intrecciano. Ha perfettamente ragione Alda Merini. E la pioggia piangeva asciugandosi al vento. Meravigliosa, cioè la pioggia quindi è una persona che è dotata di un profumo, di una voce, di occhi per cui riesce a piangere. E quindi la pioggia è come un pianto del cielo sopra tetti spioventi di paesi desolati, ti dà un'idea di un po' di tristezza. A me è sempre piaciuta molto l'immagine della pioggia come le lacrime del cielo, come se quasi il cielo piangesse in qualche maniera forse sulle disgrazie umane, no? Sulla storia umana. E allo stesso modo il suono dei tuoni mi ha sempre evocato, non chiedetemi perché, la voce di Dio. E quindi quando sento il temporale, sono chiusa in una casa, in un ufficio, in un luogo, e sento questo tuonare, al tempo stesso mi incute timore e mi fa sentire meno sola, come se fosse la voce di Dio che si fa sentire. Come dimenticare poi Pioggia di Federico García Lorca. La pioggia ha un vago segreto di tenerezza, una sonnolenza rassegnata e amabile. Una musica umile si sveglia con lei e fa vibrare l'anima addormentata del paesaggio. Quindi anche qui è personificata, e anche se non dice chiaramente che la pioggia produce una musica, però una musica si sveglia con lei, quindi è un po' come dire la stessa cosa, e fa vibrare l'anima addormentata del paesaggio. C'è quest'idea del paesaggio sonnolento, no? Proprio, che è sia interiore che esteriore. È un bacio azzurro che riceve la terra, il mito primitivo che si rinnova, il freddo contatto di cielo e terra, vecchi con una pace da lunghe sere. Bellissima questa immagine, con una pace da lunghe sere. E anche
L'idea del bacio tra cielo e terra, anch'essi personificate, è un'immagine molto tenera, molto emozionante, come se il cielo quasi si chinasse sulla terra per darle questo bacio. È l'aurora del frutto, quella che ci porta i fiori e ci unge con lo Spirito Santo dei mari, quella che sparge la vita sui seminati e nell'anima tristezza di ciò che non sappiamo. Quindi ancora ci racconta quello che succede nella natura, quindi grazie alla pioggia poi fioriscono gli alberi, le piante, la pioggia dà vita ai mari e sparge anche la vita sui campi seminati, ma anche nell'anima tristezza. Perché è vero, piove dentro l'anima oltre che piovere fuori. E poi va avanti, spiegandoci la nostalgia terribile di una vita perduta, il fatale sentimento di essere nati tardi o l'illusione inquieta di un domani impossibile, con l'inquietudine vicina del color della carne. Mi fa pensare a una canzone di Guccini, che era forse Autogrill, che parlava di nuovo di inquietudine vicina. Tutti questi sentimenti, effettivamente la pioggia li può risvegliare nell'animo delle persone. Spesso vaga nostalgia, infatti parla di una vita perduta, sentimento di essere nati tardi, cioè come di forse appartenere all'epoca sbagliata o di aver perso il meglio, no? O l'illusione inquieta di un domani impossibile. Quindi così, sospesi tra il passato e il presente, in uno stato di inquietudine interiore. L'amore si sveglia nel grigio del suo ritmo, il nostro cielo interiore ha un trionfo di sangue, ma il nostro ottimismo si muta in tristezza nel contemplare le gocce morte sui vetri. Rende veramente questa quartina un senso di disagio, immagini forti, perché parla di sangue, tristezza e morte, come se la pioggia, che in realtà porta alla vita, in realtà fosse morta sui vetri. È strano questo contrasto. E sono le gocce, occhi di infinito, che guardano il bianco infinito che le generò. Cioè, come se fossero appunto delle perle, delle gocce dell'infinito che guardano verso il cielo da dove provengono. Ogni goccia di pioggia trema sul vetro sporco e vi lascia divine ferite di diamante. Sono poeti dell'acqua che hanno visto e meditano ciò che la folla dei fiumi ignora. È divina, questa espressione, non sono solo divine le ferite, divine ferite di diamante dà proprio l'idea di quelle scie che lasciano le gocce di pioggia leggermente sopra i vetri. Poeti dell'acqua che hanno visto e meditano, fantastico, fantastico. O pioggia silenziosa senza burrasca, senza vento, pioggia tranquilla e serena di campani e di dolce luce, pioggia buona e pacifica, vera pioggia, quando amorosa e triste cadi sopra le cose. Ed è proprio quella pioggia di cui vi parlavo io, quella dove è bello, sotto la quale è bello passeggiare, cioè silenziosa, non c'è burrasca, non c'è vento, c'è questa quiete sospesa. Infatti è una pioggia tranquilla e serena, buona e pacifica. Abbiamo tanti aggettivi positivi e abbiamo anche il contrasto tra amorosa e triste, perché ha tante, tante sfaccettature la pioggia. Poi acceleriamo, saltiamo un paio di quartine. La mia anima ha la tristezza della pioggia serena. Tristezza rassegnata di cosa irrealizzabile. Ho all'orizzonte una stella accesa e il cuore mi impedisce di contemplarla. Quindi anche qui abbiamo una corrispondenza tra la dimensione interiore e quella esterna. Piove dentro l'anima, in qualche modo, piove tristezza.
ed è la tristezza appunto di cose irrealizzabili e mi fa pensare a qualche verso precedente quando si parlava di illusione inquieta di un domani impossibile. Credo che sia un po' la stessa inquietudine. E conclude dicendo: o pioggia silenziosa che gli alberi amano e sei al piano dolcezza emozionante, dà all'anima le stesse nebbie e risonanze che lasci nell'anima addormentata del paesaggio. Bellissima l'idea che il paesaggio abbia anch'esso un'anima, non solo l'uomo, ma anche la natura. Questa immagine panica mi piace molto, anche degli alberi che amano la pioggia, perché la pioggia porta loro la vita. Ecco, ed è al tempo stesso dolcezza emozionante, bello questo contrasto. Non vorrei aggiungere altro, non vorrei fare neanche un audio troppo lungo, quindi vi lascio, diciamo, il suono della pioggia e alla dolce emozione di stare seduti o nel calore delle coperte a sentire la pioggia fuori, che tante emozioni risveglia nell'animo umano e fa andare tanto lontano il nostro pensiero. Un caro saluto a tutti.